Spunto, sempre, da Sky, la barba di Davide Moscardelli, assolutamente straordinario. Nato a Mons, in Belgio, bello spunto, classe 1980. E insomma, dedicò Sport Week, una bellissima cosa, anni fa, con tutti i prodotti per la barba. Fu davvero una cosa particolare. Mons. Beh, insomma. Bravi, bravi. Non ho guardato magari, l'ha fatto qualche quotidiano, eh, anche. Però. Potrebbe, dice lui, tingerla di tricolore, nel caso in cui dovesse essere l'Italia a vincere l'europeo, ma non se la taglierebbe comunque. Un virtuoso della barba è molto più di Gigi Datome. Tipo il barba James Harden, Davide Moscardelli, ex Bologna, ex Pisa, ex Triestina, Chievo, molte squadre. Grande. Bello rivederlo.